requiem della vecchia candela vecchia candela dalle basette cadenti che illumini d'incanto il sudiciume del poeta e la landa desolata e la soffitta tremula degli amanti tu ardi al mio fianco e ti pavoneggi alla brezza che ti scuote fiamma vetusta dal passato ritorni come lucerna dei tempi senza onta ti perdi nel tuo immobilismo cosmico le tue viscere si consumano nella mia notte irrequieta ti ho visto risplendere bianca signora ti ho visto morire fiocca luce nella città al neon come un filosofo di mezzanotte non ti avvedi del tempo che scappa via irraggiungibile la vita non aspetta per la tua favola che si squaglia fuoco coscritto di luce dorata tu vivi e muori sotto la stessa luna nel mondo non hai visto che il pazzo incedere del mio amore e del mio malcontento vecchia candela silente compagna di sbronze che profumi il mio regno ammuffito con la tua carcassa liquefatta stella morente sul tavolo adorno d'inchiostro e mini anti uomo tu fai luce ove ogni altra luce si è spenta